E' l'ennesimo atto di vandalismo. A Catania la chiesa di San Nicolò l'Arena è stata sfregiata. Lo scorso fine settimana è apparsa per ben quattro volte la scritta LCS Gang. I responsabili pare si siano ispirati al videogioco GTA. Questa volta però la bravata è costata la rovina della facciata di uno dei monumenti più antichi di Catania. Intanto le immagini corrono velocemente sul web e scatenano l'indignazione dei cittadini. Alcuni affermano che anche le auto siano state deturpate con la stessa scritta. Per altri il problema è invece la mancanza di videosorveglianza. In realtà alcuni graffiti di dubbio gus erano già comparsi da tempo sui lati e sulla gradinata della chiesa. Il gesto privo di significato ha fatto però traboccare il vaso.